al mio amatissimo teatro regio buon compleanno e tanti tanti auguri dal profondo del cuore al mio carissimo teatro regio tanti auguri al mio carissimo teatro regio di torino un teatro che non è solo un edificio è una famiglia una famiglia con tanta gente che che ci lavora con con amore e un pubblico che lo segue con altrettanto amore e in questo momento così così speciale così difficile così duro momento che sicuramente sarà di grande crescita ecco ci rendiamo conto che il teatro è proprio una cattedrale di magia un momento di scoperta e di visione molto importante fondamentale per la città per il paese per questo nuovo mondo nel quale ci sveglieremo presto spero buon buon compleanno tanti auguri auguri di cuore buon compleanno teatro regio di torino grazie per tutte le belle emozioni che mi hai dato ci rivediamo presto tanti auguri da chiara amarù ai carissimi amici del regio tantissimi auguri di buon compleanno con questa bella lasagna appena sfornata speriamo di rivederci presto e un grandissimo abbraccio buon compleanno da giacomo sagrivanti buon compleanno teatro regio di torino veramente sono felicissima di dirvi questo a presto ciao auguri auguroni ciao